comunque non importa. Buon pomeriggio amici ed amiche di Sportissimo Channel, Calcio 5 Show, pronti per questo sabato scoppiettante come sempre. Caro Max, direi di iniziare con insolitamente con un video, perché quest'oggi abbiamo deciso così, sì. perché riguarda il nostro primo ospite. Vuoi presentarlo tu e nel frattempo poi io parto col video? Io lo presenterei, ecco, sì. Adesso lo potrei anche presentare se si presentasse, ma siccome non si presenta, eccolo qua, sì. Adesso lo presentiamo. Abbiamo naturalmente l'onore di avere con noi, eccolo qua, vedete, Arion Leba dei Falchetti. E adesso vediamo. Attenzione, la partita si riapre, 22esimo e 18 secondi. 4-6, veramente neanche il tempo. È entrato il presidente Pietro Sant'Anastaso alla 500. È bello anche risentirsi, è bello anche risentirsi, naturalmente. E adesso ce l'abbiamo, se vuoi farlo entrare. Adesso non lo vedo ancora, spero rientri. No, c'è, guarda. Eccolo qua, adesso l'ho visto, finalmente tra di noi, eccolo qua, adesso direi che di metterlo a pieno schermo. Abbiamo visto poco fa un grandissimo gol di Arion Leba, capocannoniere della Serie B del CSI. Max, a te le domande, insomma, vediamo chi vince la pizza. Questa non è male. Siamo già in vantaggio, Sì, hai ragione, ma lui ci prova in tutte le maniere a scavalcarmi, no? Però alla fine, insomma, guarda, caro Aereo, intanto grazie mille per essere qua con noi, è un onore per noi anche, perché oltre a farti le telecronache, insomma, venirti a omaggiare, insomma, di tutti i gol che tu stai facendo, noi purtroppo ne abbiamo visti solo alcuni, non tutti quelli che hai fatto di altro. Ti chiediamo, insomma, la partita che abbiamo appunto commentato contro il Black Magic, come mai è andata a finire, poi come è andata, cioè dove avete sbagliato? Ok, intanto saluto tutti quanti e ti ringrazio. Ovviamente sei arrivato a una Max in omaggio, Margherita, con tutte le belle parole, però questo rimane tra me e te. Allora, certo. Per quanto riguarda la partita, cosa dirti? Una partita iniziata benino, perché l'avevamo iniziata bene e abbiamo preso 2 colpi e quindi abbiamo già iniziato a incassare un po' inizialmente. Dopodiché l'abbiamo recuperata di nuovo, siamo andati in vantaggio e nel momento in cui bisognava gestire e chiudere la partita ci siamo disuniti ed è andata, diciamo, è andata così. È andata subendo il gol dello svantaggio, ci siamo, me compreso per primo, innervositi un po' e ci è sfuggita la partita di mano completamente. Sono saltati tutti gli schemi, è saltato qualsiasi tipo di organizzazione che c'era, ecco. E mi dispiace perché non è una novità in casa Falchetti, diciamo questa. A quanti gol sei arrivato, lo sai? Ma allora ringrazio Pietro che mi tiene aggiornato sulla classifica. Siamo a 19 in questo momento. Quindi insomma direi che ti stai difendendo piuttosto bene, onestamente. Dove vorresti arrivare? Cioè vorresti fare il capocannoniere, quindi? Ma diciamo che quando parti, inizi un campionato, inizi con degli obiettivi. Sarebbe folle, almeno da parte mia, caratterialmente non è mai stata l'obiettivo una salvezza o l'obiettivo fare il minimo necessario. Diciamo che caratterialmente, per come sono fatto, gli obiettivi sono sempre alti. Il capocannoniere ne parli successivamente dopo che hai iniziato le prime partite, vedi che comunque te la stai lottando e diciamo entra quell'interesse in più extra che va oltre al risultato di squadra, diciamo. L'obiettivo è ovviamente cercare di vincere assolutamente, ma rimaniamo, diciamo, abbastanza umili coi piedi per terra e prima di tutto viene la squadra, dopo se si riesce a raggiungere un altro obiettivo personale meglio ancora. Molto molto bene, molto bene. Senti, volevo chiederti, se Enrico me lo permette, naturalmente, com'è andata poi l'amichevole di giovedì? Contro chi avete giocato? Allora, gli avversari erano quelli del Caneva, una squadra giovane,
Non sono andato, non sono riuscito ad andare a giocarla. È andata che si è fatto minuti, dai, hanno messo su minuti sulle gambe e ci teniamo a quel risultato. Per quanto riguarda il risultato vero e concreto, non è andato a buon fine, ma non sono cose a cui guardiamo, ecco. No, beh, diciamo che le amichevoli, no, servono anche per far giocare un po' quelli che giocano meno, probabilmente, per farli entrare un po' in palla, perché c'è poi alla fine direi che comunque c'è bisogno di tutti, no? Ci vorrebbero, se te devo dire la verità, ci vorrebbero 4 Aerion in campo, ma non ne possiamo avere 4, quindi ci tocca accontentarci di uno al momento. Perché in effetti quando ti vedo giocare vedo quella grinta che forse non riesco a vedere in tutti. Ecco, ti faccio i miei complimenti per questo, perché hai una voglia ogni volta che ti vedo dentro, vuoi spaccare il mondo e questo ci vorrebbe anche di esempio per i tuoi compagni, insomma, perché capissero insomma quanto impegno ci metti, nonostante che io so, caro Arion, che tu sei anche un po' mezzo infortunato, dici la verità. Allora, intanto grazie per le belle parole. Allora, ti dirò, la grinta è una particolarità mia, quella che non molla mai. Vorrei che fosse trasmessa anche a più di qualcuno. Ci sono ragazzi che vengono da altri sport, ragazzi che hanno altri ruoli e ragazzi che diciamo che si approcciano a questo sport da poco. E altri invece che comunque hanno anni che giocano a calcetto, però vuoi l'età, vuoi il fisico, si fa comunque sentire. E l'unico modo che abbiamo per restare a lottare fino alla fine è quello di mettere la grinta. E credo che sia proprio la nostra arma più forte, è quella di unirci, compattarci e tirar fuori il carattere. Perché le partite, come ho già detto diverse volte, è vero che le vincono chi tecnicamente è più forte, chi è tecnicamente più preparato, però ai nostri livelli dove siamo tutti più o meno lì, un passo in più lo fa chi ha più fame, chi ha più voglia di vincere. Quindi se questa grinta si riesce a trasmettere sarebbe fantastico. Bene, Enrico, se vuoi concludere tu qualcosa. Io dico solo che se volete l'autografo di Arion dovete andare a Morsano in centro alla Pizza Speed, perché non solo fa bene la pizza. Hai recuperato un po' di punti adesso. Grazie, non ho parlato fino adesso, fatemi parlare che vi parlo bene della pizza, che sicuramente è un bravo calciatore ma anche un bravo pizzaiolo, quindi sa abbinare gli ingredienti giusti. E quindi vi consiglio di andare a mangiare la pizza da Arion, così vi autografa anche il cartone se la prendete da Sporto, ecco, in questo caso è da Sporto. Perfetto, e quindi quanto prima lui a lunedì non lavora, però tutto il resto della settimana mi sembra che sei operativo, ed è uno dei motivi per cui tante volte purtroppo ti tocca fare i salti mortali per dividerti tra lavoro e calcetto, giusto? Sì. Volentieri, delle volte si riesce, altre invece un po' più fatica, però insomma lo fai volentieri. Quando hai una passione cerchi di coltivarla fino a quando riesci, insomma, ecco. E l'obiettivo è sempre quello di cercare di fare il meglio possibile. È ovvio, più ti alleni, più sei preparato. Quindi saltando qualche mezzo allenamento cominci a sentire magari qualche calo durante la partita. Tutto lì. Senti, ma venerdì avete una partita tosta, credo si giochi, vero? Venerdì 15 dicembre, ore 21:30, giocate contro la capolista BT Impianti, perché vi annuncio che il Conegliano si è fermato, ha pareggiato 6-6 con l'Osteria al Pontello, di conseguenza la BT Impianti è in testa da sola alla classifica e ospiterà i Falchetti in quel di Prata proprio venerdì. Si gioca la partita? Tecnicamente si parlava di sì, nel senso che non c'è ancora un accordo per cercare di rinviare la partita per problematiche nostre, insomma. Se si gioca, si giocherà, e sicuramente il fatto che magari adesso è prima da sola in classifica
può essere soltanto come obiettivo farla perdere. Questo secondo me deve essere un obiettivo di squadra, ed è una cosa più bella, perché vedere la prima in classifica che viene fermata, secondo me non ha uguali. Certo, grazie Arion, e quindi tutti quanti alla Pizza Speed per mangiare una ottima pizza a Morsano al Tagliamento, in piazza, praticamente di fronte al Bar La Ruota, così abbiamo citato tutti e due i main sponsor dei Falchetti. Ecco, grazie Arion, a presto e buon proseguimento, buon lavoro. Anche a voi, ciao. Grazie, ciao. Ecco, caro Max, ritorniamo in diretta. Abbiamo subito a rotta di collo un ospite dietro quell'altro, Francesco Marson degli Scafati Futsal, che giovedì giocherà contro il Chiosco Bomber. Guarda caso, Francesco sabato scorso ci aveva detto che non era possibile, diciamo, non poteva andare a vedere o giocare durante quel match, e noi andremo a fare la telecronaca della partita in quel di Villa d'Arco, vicino Cordenons, in provincia di Pordenone, per chi non lo sapesse. Ore 21:30 giovedì, quindi match interessante. Ma intanto dai Francesco, per fare il punto sulla Serie C, insomma, gli chiediamo com'è andata la settimana, dove ha giocato, com'è andata. Vai pure Francesco. Ciao ragazzi, intanto buon pomeriggio. Allora, noi abbiamo giocato contro le Roller mercoledì come vi dicevo la scorsa puntata, alla palestra di Borgomeduna, che già preannunciavo che sarebbe stata dura, soprattutto per noi che siamo abituati al campo grande di Villa d'Arco. Lì abbiamo trovato un campo che praticamente... Io ci ho giocato già 3 anni con la vecchia squadra CGN, quindi lo conoscevo bene, ma non tutti i miei compagni lo conoscevano, quindi un campo praticamente che è la metà del nostro. È difficile far passare la palla, loro sono molto bravi, infatti hanno fatto lo stesso risultato, quindi 2-2, lo stesso risultato che ha fatto il Chiosco Bomber proprio contro di loro, sempre a Borgomeduna, che infatti, parlando anche con loro bomber, il grande Mazzon, Stefano Mazzon, che ci ha fatto 2 gol anche a noi, quindi il gol delle Roller li ha fatti tutti e 2 lui, ovviamente. Ci ha detto che anche loro contro il Chiosco Bomber erano in vantaggio 2-0 e dopo l'hanno buttata via, quindi in casa il Roller darà fastidio a tutti, proprio questo lo garantisco. E niente, stavamo perdendo 1-0 primo tempo, dopo una ribaltata andando sul 2-1, abbiamo preso credo 5-6 pali, traverse, incroci, e dopo, quando vedi che non vai dentro, sentivo già sentivo già il pareggio arrivare. Infatti è arrivato alla fine come al solito, e quindi niente, comunque dai, siamo ancora imbattuti, quindi abbiamo fatto 4 vittorie e 3 pareggi. Speravo di avere qualche punticino in più. Ci giocheremo lo scontro diretto giovedì contro Chiosco Bomber, che purtroppo a cui non posso partecipare, ma sarò sicuramente in diretta a ascoltarvi e a vedere la partita. Ecco, pensavo che citassi Sportissimo Channel come fautore dei pareggi, perché anche noi abbiamo una certa esperienza del segno X. Ecco, a parte la battuta, che tra l'altro insomma va attribuita a Francesco, perché è lui che ci ha detto: guardate, voi andate a fare la telecronaca, sicuro il pareggio è una costante, un po' come accadeva in alcune serie televisive, insomma. Ma non voglio entrare nel merito dello spettacolo. Lo spettacolo lo vedrete giovedì sera a Villa d'Arco, quindi Scafati Futsal contro Chiosco Bomber, che peraltro vi ha sorpassato in classifica vincendo 5-1 col Green Planet, quindi primo posto per Lanzano, che rimane in testa, sì. E poi Chiosco Bomber a 16, Scafati a 15, per cui vedremo una partita di alta classifica per quello che riguarda la Serie C. Ecco, caro Francesco, se non hai niente da aggiungere, ti dedicheremo la diretta di giovedì, ovviamente. Grazie. Mentre tu starai diciamo assaporando una portata o l'altra, avrai la possibilità di tenerti aggiornato sul match. E per questo vi ringrazio veramente che riuscite a
a farti la diretta. Immagino che Max sia un po' in difficoltà il giovedì, come mi ricordo bene. Però guarda, caro Francesco, sì, finisco alle 9, quindi fai conto che da Azzano alle 9, velocissimo, schizzerò in quelli di Cordenons e spero di arrivare puntualissimo. Metropolitana, Azzano, Villa d'Arco e via. Certo, per forza, ecco, cercherò. Dimmi. Volevo precisare che Villa d'Arco è solamente una frazione di Cordenons. Quindi è sempre comune di Cordenons, quindi comunque anche per il chiosco bomber mi raccomando cercate Cordenons e non Villa d'Arco, che magari il navigatore vi porta chissà dove. Ecco. Magari è meglio perché così Max arriva giusto, ecco. Vabbè, ok. Bene, grazie Francesco. Buon pomeriggio. Vuoi dire qualcosa di Juve Napoli? Nella chiusura lo vedo frizzato. Vuoi dire qualcosa di Juve Napoli? Su Juve Napoli, diciamo la solita Juve, dai. La solita Juve è abbastanza anche fortunata ieri, perché se Kvaratskhelia fa gol lì, magari parleremo di un'altra partita. Quindi io sono uno juventino di quelli, diciamo, che guarda un po' tutto, insomma, non è che dico, vedo la partita solo da una parte. Ammetto quando una squadra è superiore, il Napoli è stato superiore secondo me, come la maggior parte delle volte negli ultimi anni lo è stato con la Juve. Quindi diciamo un risultato secondo me un po' bugiardo, ma ormai abbiamo capito che la Juve farà questo campionato qua. E sono cavoli. Benissimo, per l'Inter. Grazie Francesco e ci vediamo presto. Ciao ragazzi. Ciao, grazie. Ciao, grazie a te. Ecco Max, rientriamo subito con Enrico qua, un ospite dietro quell'altro. Oggi è una puntata speciale. Enrico Querin dei servizi CGN, squadra che milita in Serie E. Dopo una piccola pausa rieccolo tra noi per raccontarci della vittoria, se non erro, dei servizi CGN. Sì, esatto, buongiorno a tutti, vi ringrazio per l'invito. Sì, siamo tornati alla vittoria in quanto, come ho detto l'ultima volta che ero stato in trasmissione, avevamo un trittico di partite importanti, quindi la settimana scorsa abbiamo perso 10-4 con Aotearoa, ma ci siamo subito rifatti durante questa settimana vincendo 3-2 in casa contro gli Olifantas. Diciamo che tutte e due le partite ci hanno visto un po' in defezione a livello numerico in quanto avevamo un solo cambio e questo un po' ha pesato in ambo le partite, poiché siamo arrivati un po' stanchi, diciamo, gli ultimi minuti, quindi con Aotearoa abbiamo preso 3 gol nel finale che hanno, diciamo, dilatato il risultato, mentre con gli Olifantas abbiamo un po' sofferto quelli che sono stati gli ultimi minuti, visto che loro attaccavano molto per provare a pareggiarla, ma siamo riusciti a resistere, quindi adesso siamo ancora lì sempre davanti e ci aspetta tra 2 settimane, in quanto la prossima abbiamo chiesto di rinviare, quindi giocheremo giovedì 21 a San Vito con l'Astra, un altro bel match molto importante, e poi sempre a gennaio avremo di nuovo Aotearoa e 2 volte Sudmania, che sono le squadre di testa con noi, che quindi ci chiederanno molto impegno e speriamo di recuperare qualche compagno infortunato che in queste ultime partite non è potuto esserci. Assolutamente, bene, hai dato lo spunto in particolare per andare ovviamente a citare il nostro amico Franco Poiana, che salutiamo, che con Friuli Gol ovviamente ci offre la possibilità di guardare i risultati, le classifiche sempre aggiornate tramite anche l'app Italia Gol, che voi diciamo utenti, voi delle squadre avete la possibilità di aggiornare entro la mezzanotte del giorno in cui si disputa la gara, e quindi ci hanno permesso di vedere anche questa classifica con la vostra vittoria al netto poi dei recuperi che ci saranno. Sudmania in testa a 18, però c'è il Servizi CGN secondo per il momento con le stesse partite giocate, a Aotearoa a 15. Ecco, quindi comunque Enrico sta andando bene la stagione. No, sì, siamo assolutamente contenti. Diciamo che questo piccolo passo falso fatto la scorsa settimana è stato subito recuperato
e adesso non vediamo l'ora di giocare le prossime partite perché saranno sicuramente dei test probanti per mostrare il nostro valore, quindi siamo molto contenti di come sta andando la stagione, speriamo possa continuare su questa falsariga. Beh, te lo auguriamo, ovviamente siamo in attesa anche del vostro invito, come hai visto il tuo collega precedente, Sì. Francesco, ci ha invitato per motivi di necessità anche a fare la telecronaca, quindi quando volete voi del servizi CGN, verremo volentieri, anche perché giocate, se non erro, Al Valery Space. Esatto, al Valery Space, Space che ha una tribuna amovibile, confermi? Sì, ci sono delle tribune, sì, nel senso delle tribunette, non come magari Borgo Meduno o altro che hanno delle strutture fisse, ci sono diciamo, delle mini strutture create dove è possibile vedere la partita. Eh sì, perché calcola che io e Max dobbiamo mettere la telecamera, almeno il PC e comunque tutta la strumentazione che serve. Ecco, con te ci rivediamo sicuramente, visto che la prossima settimana non giocate perché è stata rinviata al 21, Esatto. valuteremo se fare una puntata prenatalizia il 23, anche perché ci saranno molte sfide che verranno recuperate, poi prosegue anche sicuramente a sprombattuto il campionato organizzato dal CSI di Pordenone, di cui abbiamo parlato fino adesso. E quindi grazie Enrico del tuo contributo sulla Serie Grazie E, a voi. a presto e buon pomeriggio. Grazie anche a voi, buon proseguimento di trasmissione. Ciao. Grazie Enrico. Ciao. Ecco, adesso Max, come sai, c'è un evento fisso ogni sabato pomeriggio qui a Calcio 5 Show. L'abbiamo visto dal vivo ed è stato bello, nonostante non siamo riusciti a fargli bere il caffè perché l'aveva già preso, insomma troppi caffè fanno anche male. Con noi Gianluca Schmidt del Macan Prata, che quest'oggi è di nuovo in casa, quindi lo vedete dalla sede della squadra con tanto di bandiera. Abbiamo anche tra poco anche con lui un ospite gradito sempre della società Macan Prata, però intanto Gianluca direi di parlare di quello che accadrà tra pochissimo alle 15:30. Buongiorno a tutti, è sempre un piacere rivedervi, ormai è un appuntamento fisso. Siamo in casa oggi con Aosta, partita decisamente interessante anche perché il Sestu ha vinto ieri, è a 14 punti, noi in questo momento come sapete siamo a 20, primi in classifica, ma il Sesto ha fatto ricorso per una partita contro l'Avis Isola che ha fatto giocare a quanto pare un giocatore che era stato espulso penso alla fine del campionato scorso e probabilmente vincerà a tavolino la partita 6-0, quindi c'è il rischio che il Sestu arrivi a 17 punti con una partita in più. Vedremo cosa succederà con il ricorso in Lega. Nel frattempo noi oggi dobbiamo giocare questa partita molto molto importante. I ragazzi si sono allenati molto bene nonostante il mister abbia avuto un po' di febbre, quindi un giorno non ha allenato i ragazzi. Oggi ovviamente ci sarà, ci sono tutti i giocatori tranne Oscar Spatafora, il capitaine che è stato per doppia ammonizione la partita scorsa, quindi siamo senza Oscar, ma gli altri ragazzi sapranno fare il loro assolutamente. Ecco, nel frattempo ho messo lo schermo, ovviamente ho condiviso la classifica, non era aggiornato neanche il sito della divisione, quindi ci hai dato uno scoop per quanto riguarda coloro che vanno a vedere il sito della divisione calcio 5, ovvero il risultato con la vittoria del Sestu. E Gianluca, ci parlavi anche di un portiere proprio in occasione del nostro ultimo incontro di persona che sta facendo bene e quindi è giusto dare lustro anche lui proprio per i meriti sportivi. Sì, allora, io i portieri, sai che abbiamo due portieri di altissimo livello. In questo momento Federico Verdicchio si è verificata una frattura, conseguentemente è rimasto ancora a riposo, ma Marco Boin, riprendendo a giocare da titolare, sta donandoci delle performance eccellenti.
sta giocando benissimo, e quindi abbiamo l'imbarazzo della scelta tra due portieri, uno giovane, uno di 40 anni, che stanno giocando molto bene e vengono apprezzati anche a livello nazionale. Vi volevo dare due informazioni importanti che riguardano il Maccan Calcio a 5. Il 18, credo, saremo a Udine, perché Marco Sbisà verrà premiato a livello regionale come uno dei migliori allenatori, e sarò io insieme al nostro social media manager Matteo Celotto presenti a questo riconoscimento dovuto a Marco Sbisà. Mentre invece saremo, non mi sembra, il 20 in quel di Faenza, quando la nazionale di calcio a 5 giocherà contro la Spagna per le qualificazioni, e verremo premiati tra il primo e il secondo tempo in campo per aver vinto, diciamo, stravinto il campionato di B l'anno scorso. Quindi due attestati, due riconoscimenti che siamo lieti di ricevere e che rendono onore alle performance della società. Però c'è un altro evento di cui noi vorremmo tu ci raccontassi, perché a proposito di partner, e sottolineo partner, il Maccan Prata ne ha diversi, però ce n'è qualcuno che va menzionato oggi proprio in questa giornata speciale, sabato 9 dicembre. Sì, oggi Matteo e Liliana, Matteo è il titolare di VRG, un nostro partner importante che vedete sui pantaloncini, hanno appena rinnovato il contratto, ma oggi Matteo e Liliana si sposano, quindi grazie per questa opportunità. Tutto il Maccan, tutta la società insieme a voi fa gli auguri a Matteo e Liliana di un meraviglioso futuro insieme, e speriamo veramente di portare loro gioia, allegria, come quella che cerchiamo di condividere con i nostri spettatori e con chi ci segue un po' ovunque. Quindi Matteo, Liliana, tutto il bene per voi. Max, qualche domanda per Gianluca? Non è arrivato, vedi, vedo Luca Riola, non è riuscito a collegarsi. No? Vedo ci sta provando a collegarsi, qualche problema tecnico probabilmente per Luca, mannaggia, vediamo se riusciamo a averlo al volo. Adesso forse ce l'ha fatta. Eccolo qua, eccolo qua, Luca, il mister della squadra femminile. Adesso gli attivo anche il microfono, dovrebbe attivare il microfono perché al momento non lo sentiamo. Luca ha il microfono spento, insomma sarebbe bello anche da lui sentire che cosa succede questa sera, perché le ragazze saranno impegnate all'ora 21, quindi una giornata da vivere intensamente al Palaprata. Nel frattempo, Max, se hai qualche domanda vai pure. No, io volevo dire a Gianluca che, come ha visto, io mi sono stato buono e tranquillo perché volevo lasciare a Enrico la palla, visto che ogni volta ti monopolizzo, no, in tutte le maniere possibili immaginarti, sì, capisci? No, io chiaramente quando tu hai detto quella frase bellissima, no, abbiamo stravinto il campionato di Serie B, siete su una buonissima strada, però naturalmente anche in Serie A2. Io ve lo auguro con tutto il cuore possibile e sarebbe, guarda, qualcosa, e credo che state facendo, io non voglio esagerare, però state facendo qualcosa di straordinario, perché una società come il Maccan Prata, no? Che fa dei miracoli, credo, comunque, per portare avanti tutto la Maradan, io credo che state facendo dei miracoli e questo vi fa onore, perché rende onore anche al calcio 5 e non solo, ecco. Grazie, è un bellissimo complimento. Io apprezzo della società anche l'umiltà, il fatto di fare il passo più corto della gamba, ma questo non nega la consapevolezza di realizzare in questo momento un progetto non solo a livello sportivo ma anche di brand, essendo io uomo di marketing, quindi dal legame con il territorio all'impegno sociale, all'attività con il settore giovanile, alle relazioni con i nostri partner. Io, come sapete, non uso volentieri la parola sponsor, quindi è tutto il modello di business che sta crescendo bene. Indubbiamente la parte sportiva sta performando bene, le ragazze sono prime in classifiche a 13 punti, i ragazzi stanno giocando tutti bene nel settore giovanile, la prima squadra indubbiamente è il fiore all'occhiello e siamo primi da matricola in una categoria superiore che è di livello nazionale, perché giochiamo da Aosta alla Sardegna, a tutte le regioni del nord, quindi indubbiamente
ci si sta muovendo bene. Poi mi auguro potranno arrivare anche delle sconfitte, ma in questo momento non c'è nulla da dire dal punto di vista mentale, fisico, tecnico alla squadra. E so che c'è molta attenzione, come vi dicevo già l'altra volta, su di noi a livello nazionale, perché indubbiamente siamo un modello di riferimento, ma non solo per la parte sportiva, perché poi è tutto il movimento che deve alimentarsi dal punto di vista anche dell'alimentazione, del mental coaching, del metodo di allenamento. E in questo i nostri ragazzi, lo staff, sono decisamente evoluti, Marcos Bisà in primis. Bene, ecco, ottimo, ci dispiace non aver avuto il mister Luca Riola della squadra femminile, che questa sera giocherà contro il Real Castellana. Forse Luca ce l'abbiamo last, lo vedo sempre col microfono spento, cioè nel senso c'è fisicamente, lo vedete, però manca l'input sul cellulare probabilmente, perché lo vediamo collegato ma non ha il microfono attivo, quindi stasera Gianluca, insomma, devi fargli un corso accelerato e ovviamente Luca non se la prende, però ti tiro le orecchie stasera. Tirali le orecchie. Stasera Macamprata Real Castellana, come dicevi tu, per l'8ª giornata, e tra l'altro sono lì dietro pronte quelle della Real Castellana di Zoppola che sono a giocare un brutto scherzo, ma speriamo Elisa e compagne, insomma, che facciano bene e quindi tu possa raccontarci la prossima settimana quello che è successo. Assolutamente sì, grazie. Io stasera tornerò a vedere le ragazze con la mia compagna, l'ho convinta a venire, verrà con grande gioia, quindi supporteremo le nostre ragazze con grande gioia, come tutto il nostro settore giovanile. Ci aggiorniamo, la prossima non si gioca, come sapete, per la pausa della nazionale, e poi andremo nella mia Milano, non esattamente a Milano ma a Gorgonzola, il 23, e quindi faremo la nostra intervista, se vi farà piacere, dalla mia Lombardia. Assolutamente sì, assolutamente sì. Grazie Gianluca, buon pomeriggio, buona partita. Grazie, buon lavoro a voi, grazie di tutto. Grazie. Ciao ciao. Ciao ciao. E ovviamente dulcis in fundo il Pordenone Calcio 5 con Cristian Bertoli, che vedo dal Palaflora, credo. Esatto, ciao Enrico, ciao Max, come stiamo? Benissimo, bene, caro Cristian. Questo secondo posto del Pordenone, che oggi ospita la prima della classe, andate tutti a Torre perché alle ore 16 c'è un big match. Oggi sì, oggi partitona, come sempre del resto, ma oggi più che mai, insomma. 2 migliori attacchi, la miglior difesa, noi siamo lì anche come difesa, quindi che cosa puoi dire? Che sarà uno spettacolo. Siamo tutti emozionati, non vediamo l'ora di entrare in campo. Infatti oggi ho detto faccio una sorpresa allo studio e vado in campo direttamente, così facciamo vedere anche ai telespettatori che qui non ci si ferma mai. Non so se potete... Prego. Ti ringraziamo, no, figurati, ti ringraziamo per quello, perché voglio dire, ci vuole anche quello dal campo per noi. Però devo dire che sarà pieno, avrete il pienone oggi allora. Si aspetta il pienone, sì, ci aspettiamo il pienone, le indicazioni sono queste e speriamo di tornare ai livelli pre-Covid, perché nel pre-Covid veramente la gente faceva fatica ad entrare. Adesso dopo il Covid, dopo i vari lockdown, il palazzetto pian piano si è riempito di nuovo e adesso speriamo di riavere di nuovo, di alzare di nuovo la voce e far sentire un po' anche alle istituzioni che c'è bisogno di qualcosa di più a Pordenone, no? Assolutamente sì, giusto? Sì, hai detto bene. Nel frattempo avevo mostrato la classifica che vi vede secondi nonostante la vittoria del CDM Futsal ieri sera, e quindi Petrarca 25, Pordenone 21 e CDM Futsal 20 quest'oggi, quindi per che vedere questa ieri partitissima dovete arrivare un po' prima, quindi oserei dire
se avete finito di pranzare adesso, preparatevi, perché dovete andare a Torre, direi verso le 3 qualcosa, per poter trovare posto nello splendido palazzetto che Christian ci sta mostrando, perché sarà una partita da non perdere. Tutti al Palaflora, dice anche Francesco Marsone, che abbiamo visto poco fa in diretta. Un saluto. Ciao, anche Francesco. a Davide. Un'altra cosa devo dire, prego Cristian. Siamo entrati ufficialmente in Coppa Italia con 3 giornate d'anticipo, quindi palazzetto pieno, anche perché ci contiamo di arrivare tra le prime 4, il che vorrebbe dire giocare in casa, che sarebbe un bello scenario ulteriormente. Rinnovo l'invito a venirsi a vedere anche ai 2 colleghi dello studio. Si giocherà infrasettimanale. Esatto, si giocherà di sera, e quindi sì, ci teniamo a giocare in casa perché vogliamo dare un motivo in più ai pordenonesi di gioire e di vivere emozioni importanti. Ecco, Max ci ha fornito un gran assist. Christian, bisogna far gol qua, quindi intanto auguriamo al Pordenone di arrivare tra le prime 4, così giocano a Torre e noi magari riusciamo ad andare. Ecco, grazie dell'augurio. Assolutamente. Quindi buona partita Christian, grazie di aver partecipato, ci vediamo presto. Grazie a voi, complimenti. Grazie, la prossima settimana siete fermi anche voi? O esatto, no, siamo fermi anche noi per la nazionale, e poi ritorneremo venerdì 22 a Lecco, dove c'è già una corriera di tifosi pronta a partire. I nostri tifosi hanno organizzato una corriera, quindi avremo il supporto della nostra gente anche in quel di Lecco. E quindi ancora Lombardia, mi pare di capire, insomma. Siamo tutti in Lombardia. Che fa paura. Infatti io ho detto in radio l'altro giorno che spero di raccontare insieme a Max ovviamente il derby, però non dico in che categoria, perché sennò vi faccio un torto ad entrambi e non voglio farlo, quindi non mi esprimo, non dico niente. Però io coltivo questo sogno, questa speranza di poter raccontare Pordenone Calcio 5 contro Maccamprata. Va bene, ciao. Vedremo. Va bene. Grazie, in bocca al lupo anche ai cugini del Maccan. Esatto, bravo. Grazie, bravissimo. E ti fa onore, buon pomeriggio, salutaci tutti, buon futsal e forza Pordenone Calcio 5. Sempre, buon futsal a tutti, grazie, ciao. Ciao. Ecco Max, abbiamo ascoltato direttamente dalle parole di Christian e assaporato un po' il suono del parquet, come avete sentito voi che ci avete ascoltato e guardato in questa mezz'ora, direi abbondante, stiamo quasi raggiungendo i 40 minuti. È stato un piacere. E lanciamo a questo punto, Max, i 2 appuntamenti live della settimana. Prima, se mi permetti, vedete qua in alto a destra, vedete qua lo sponsor, Masa, lo ringraziamo perché comunque ci vuole bene, quindi ci aiuta comunque a continuare le nostre dirette, le nostre trasmissioni, quindi facciamo un grande ringraziamento a Masa di Azzano Decimo, insomma, dove fanno porte e quant'altro, per cui voglio dire grazie a Masa. Detto questo, abbiamo 2 appuntamenti, uno lunedì proprio per la Fioreria Tolusso, neanche a farlo apposta, in quel di Fanigola, ore 21:45, e poi saremo proprio giovedì a vedere gli Scaffati Futsal, perché il nostro amico Marson ci ha praticamente detto o andate, non c'erano altre possibilità, per cui lui aveva assolutamente bisogno. Vedete che noi siamo anche utili quando voi non potete andare e potete vedere e continuare a seguire la vostra partita, cosa non fa Sportissimo Channel per gli amici, nonostante le difficoltà, perché voglio dire, siamo un po' tiratini, ecco. Assolutamente sì, per coloro che volessero ascoltare la mia intervista, scusa se faccio un po' di pubblicità,
agli amici di Radio Cosmo, ma ovviamente domani c'è l'ulteriore replica dopo quella di ieri sera, che anche tu hai avuto il piacere di ascoltare, e vorrei un tuo commento in diretta. Domani mattina sul presto, è vero, alle ore 9 potrete riascoltare quello che ho raccontato anche in via confidenziale. È stata una sorta di seduta psicologica, psicanalitica, insomma, chiamatela come volete. Max, a te il commento, perché non posso commentare il mio intervento. No, beh, certo. Guarda, io ti posso solo dire che ti ringrazio perché hai nominato Sportissimo in tutte le maniere possibili e immaginabili, giustamente, perché poi erano anche domande su di quello, sui nostri progetti, su tutto quello che vogliamo realizzare. Questo lo si realizza comunque solo con l'impegno. Noi più di così, caro Enrico, non possiamo fare, più di impegnarci, di creare comunque delle trasmissioni come queste, no? Per rendere onore a uno sport come il calcio 5, ma magari proprio del nostro territorio, si intende anche, perché poi alla fine sono gli sport del territorio che magari vengono un po' lasciati, diciamo, abbandonati da un certo punto di vista, comunque non hanno della visibilità che meriterebbero. Ecco, quindi noi siamo anche per questo, stiamo creando appunto questa cosa di riuscire a far vedere quegli sport che magari fanno anche un pochino più fatica, specialmente nelle categorie minori, no? Perché sai, è facile, tra virgolette, essere del McCann o del Pordenone che sei in A2 e in A2 Elite, è facilissimo, ma è un po' più difficile quando tu sei un amatore e non ti guarda nessuno. Per cui, ecco, quello che stiamo facendo credo che sia comunque qualcosa di straordinario. E tu che l'hai nominato, insomma, hai parlato di tutti i progetti nostri, io ti ringrazio perché naturalmente insomma, non hai parlato singolare, ma hai parlato per noi e io condivido quasi tutto, se non tutto, di quello che hai detto, quindi ti ringrazio molto e speriamo che insomma la prossima faremo tutti assieme, insomma. Sì, ci stiamo organizzando, grazie ovviamente a Giacinto e a Maurizio, insomma, che hanno curato la trasmissione di Radio Cosmo. Quindi domani mattina ore 9 www.radiocosmo.it per ascoltarmi e per sentire cosa ho raccontato. Per quanto riguarda noi di Sportissimo, ho già detto tutto Max. Per chi ci sta guardando in diretta, auguriamo ovviamente un buon sabato, un buon proseguimento di weekend, di fine settimana, e per chi ci ascolta in differita, ovviamente un buon tutto anche a voi, e magari lunedì o giovedì venite a sbirciare sui nostri canali di Sportissimo Channel, YouTube, Twitch e Facebook per godere di queste nostre telecronache. Vai pure. Noi diremo poi a tutti, perché naturalmente metterò dei piccoli spezzoni della trasmissione, delle partite che andremo a vedere, perché così possiate vedere magari l'intervista di X piuttosto che Y, diciamo, no? E quindi questo è quello che vorremmo fare. Dopo le ricette di Benedetta ci sono gli estratti di Max. Quindi ognuno ha il suo appuntamento fisso, voglio dire, gli estratti diciamo delle nostre dirette che a volte possono risultare molto appetibili, ecco. E quindi, caro Max, ti ringrazio, ti saluto, buon fine settimana anche a te e a presto a tutti quanti. Grazie di averci seguito, è stato un piacere come sempre e vi auguriamo buon fine settimana. Buon fine settimana a tutti, iscrivetevi a tutti i nostri social, non dimenticatevelo.